Possiamo aprire la finestra? Qualcuno ha paccheggiato un caprone vicino al mio banco Si vede che la scrofa si sentiva sola Caprone, ti hanno detto che sono anche vendicative Si buoni? E' falso, soprattutto molto falso E dove? Hai fame, scrofa? Vuoi una pannocchia? Ragazzi, basta! Eva! Provaci ancora, se hai il coraggio Provaci, pazza! E smette!